Alcuni giorni fa Noemi Bocchi ha compiuto 36 anni. Per l'occasione la piccola Isabel Totti, terzogenita di Francesco, le ha scritto un tenero biglietto. Lo scorso 31 agosto la nuova compagna di Francesco Totti, Noemi Bocchi, ha compiuto 36 anni. Per l'occasione la piccola Isabel, la terzogenita dell'ex capitano della Roma, le ha scritto un tenero biglietto d'auguri che è stato prontamente condiviso sui social. Le parole d'affetto sembrano dimostrare lo stretto rapporto tra la donna e la bambina. Noemi Bocchi per il suo compleanno riceve gli auguri della piccola Isabel Totti. Lo scorso 31 agosto la Bocchi ha compiuto 36 anni. Il giorno del suo compleanno non poteva che trascorrerlo insieme al compagno Francesco Totti a Ponza. Insieme a loro c'erano anche i figli avuti dai precedenti matrimoni, come la piccola Sofia Caucci e Isabel Totti. È stata proprio la terzogenita di Ilary Blasi e dell'ex capitano della Roma a dedicarle un tenero biglietto di auguri. La festeggiata ha poi mostrato su Instagram con un breve video quello che le è stato detto. La piccola Isabel e Noemi Bocchi sono molto legate. La donna è legata a Francesco Totti da quasi 2 anni e sembra avere un ottimo rapporto con la bambina. È stata la terzogenita del pupone e di Ilary Blasi a scriverle un biglietto d'auguri molto dolce per i suoi 36 anni. La festeggiata ha condiviso la letterina su Instagram con un breve video in bianco e nero accompagnato dalla canzone "Senza parole" di Vasco Rossi. Dalle immagini si legge che la bambina le abbia scritto "Ti voglio bene" e le ha ricordato i loro giorni passati insieme a Los Angeles. Alla fine del video la nuova compagna dell'ex capitano della Roma è corsa ad abbracciare la piccola, che era al suo fianco durante tutto il tempo. Noemi ha festeggiato il suo compleanno in vacanza sull'isola di Ponza. Con lei c'era il compagno Francesco Totti, i suoi figli e la piccola Isabel che l'ex calciatore ha avuto dal matrimonio con Ilary Blasi. La loro giornata è stata all'insegna del divertimento in barca, tra abbracci e tuffi nelle acque cristalline. L'ex capitano della Roma ha persino pubblicato delle storie su Instagram per augurare pubblicamente alla sua compagna un buon compleanno. A corredo dei loro scatti di coppia ha scelto delle canzoni romantiche come sottofondo musicale.